Fugge tra selve spaventose e scure, per lochi inabitati, ermi e selvaggi. Il muover delle fronde e di verzure, che di cerri sentì ad olmi e di faggi. Fatto l'avea con subite paure trovar di qua, di là, strani viaggi. Cad ogni ombra veduto in monte e in valle, teme Rinaldo aver sempre alle spalle. Qual pargoletta o dama o capriola che tra le fronde del natio boschetto alla madre veduta abbia la gola a stringer dal pardo o aprirle il fianco, il petto, di selva in selva dal crudel si invola e di paura drieme di sospetto ad ogni esterpo che passando tocca esser si crede all'empia fera in bocca. Quella casa, quel pastore, immantinente in tant'odio gli casca, che senza aspettar l'una o che l'albore che va dinanzi al nuovo giorno nasca, piglia l'arme il destriero ed esce fuore, per mezzo il bosco e alla più oscura frasca, e quando poi gli avviso d'essere solo con gridi e turli apre le porte al duolo. Pianger mai, mai, di gridar non resta, nella notte nel dì si dà mai pace, fugge citati e borghi e alla foresta sul terren duro al discoperto giace, di sé si maraviglia che abbia in testa una fontana d'acqua sì vivace e come sospirar possa mai tanto, e spesso dice a sé così nel pianto. Gli altri sgombraro subito il paese, ch'ebbono il piede e il buono avviso presto. Non saria stato il pazzo al seguito lento, se non che era già volto al loro armento. Gli agricoltori, accorti all'altrui esempi, lasciano nei campi aratri e marre e falci. Chi monta sulle case, chi sui templi, poiché non son sicuri olmi né salci. Onde l'orrenda furia si contempli, che a pugni, ad urli, a morsi, a graffi, a calci, cavalli e buoi rompe, fracassa e strugge, e bene corridor chi da lui fugge. Già potreste sentir come rimbombe l'alto rumor nelle propinque ville d'urli e corni, rusticane trombe, più spesso che d'altro il suon di squille, e con spuntoni e tarchi e spiedi e frombe veder dai monti sdrucciolarne mille ed altri tanti andar da basso ad alto per fare al pazzo un villanesco assalto. Qual venir suol nel salsolito l'onda, mossa dall'austro che a principio scherza, che maggior della prima e la seconda, e con più forza poi segue la terza, ed ogni volta più l'umore abbonda e nell'arena più stende la sferza, tal contra Orlandio l'empia turba cresce, che giù da balze scende e di valli esce. E quindi errando per tutto il paese dava la caccia e agli uomini alle fere, e scorrendo pe boschi talor prese i capri snelli e le dame leggere, spesso con orsi e con cinghiai contese e con mannude li pose a giacere, e di lor carne con tutta la spoglia più volte il ventre empì con fiera voglia.